Scusa. You speak English? No, no. Io parlare poco italiano. Which train go in Pakistan? Which is it? Train go in Pakistan. Per Pakistan? Sì. Che cosa? Train. Il treno per per Pakistan? Sì. No, non c'è per Pakistan. Roma, Milano. Yes. Roma, Milano. Then go Milan. Milano. Where? Di qua. How much ticket? How much ticket? Non lo so, il ticket non lo so. Yeah. They talk English? Tassi? Um, Il treno. they talk English? Sì, dal sportello sì. Okay. How much? Dallo sportello. How much? Which train? Which train? Sì. Numero, which train? No, non lo so. No, quello, il controllore, Sì. il tecnico, Ok. te lo sa dire in inglese. Se vai c'è la signora Ok. e ti spiega il numero, i binari Ok. per treno. Pakistan. Per Ok, thank you. Ciao. Ciao.